Buonasera e ben trovati amici dell'Hockey Pista per la 10ª ed ultima giornata del girone C di Coppa Italia. Questa sera i ragazzi di Mirko Bertolucci affrontano i cugini di Sarzana, reduci da un 4-1 nell'ultimo incontro, no, da un 10-6, da un 10-6 nell'ultimo incontro con il Prato, mentre i ragazzi di Mirko Bertolucci sono reduci da un pareggio che ha lasciato l'amaro in bocca contro i cugini dell'SPV. Si lamentava Mirko Bertolucci di questa impasse, ma ormai il girone, come sapete, è già deciso, è stato vinto dalla rotellistica hockey. Io sono Paolo Lazzarini, alla regia Luis Carrieri. Passiamo ora dunque alle formazioni. Per la Pumas, Thomas McKinney in porta, Filippo Cardelli, Matteo Marchetti, Matteo Remedi, Oscar Alberto Mora Paceco, Giovanni Pesavento, Domenico Cupidi, Francesco Carrieri, Lorenzo Bernardo Benvenuti, Matteo Davanzano. Allenatore Mirko Bertolucci. Per il Sarzana Hockey, Alessio Perroni in porta, Thomas Pistelli, Giampiero Andreani, Carlo Vanello, Alessandro Ungari, Matteo Pistelli, Lorenzo Angeletti, Andrea Perroni, Kevin Farina, Edoardo Stefanucci. Allenatore José Oscar Vianna. Intanto ci informano dalla regia che poco fa la Pumas con la categoria della Serie B si è qualificata per le finali di Coppa Italia, battendo 4-1 il Forte dei Marmi. Quindi soddisfazione in casa Pumas per questo nuovo traguardo. Vedremo poi come andranno le finali, le semifinali. Sì, si tratta, mi correggo, di una qualificazione alle semifinali. Arbitro della serata Moretti da Follonica, assistito dal Viareggino Raffaelli. Tutto in ultime indicazioni dei rispettivi tecnici. Ritmi serrati in questa stagione che vedono l'inserimento della formula dei playoff anche per la A2, il che comporta che la prossima settimana si comincerà subito con la puntata di campionato, mentre negli anni passati, dopo la Coppa Italia, si usava ricominciare i giochi dopo l'Epifania. Quindi più partite quest'anno e stagione più lunga. Tutto pronto. La Puma, il Sarzana schiera Ungari, Angeletti, Pistelli e Perroni. E ci sono due cognomi simili: Andrea Perroni, che è il giocatore di movimento, ed il portiere Alessio Perroni. Tutto pronto. Intanto Pistelli si invola sulla sinistra, tira debolmente, recupera la pallina Marchetti, che imposta per i suoi, apre per Carrieri in discesa della metà pista avversaria, poi ancora Marchetti si invola sulla sinistra, va a girare nel retroporta, diagonale a tagliare tutta la pista per Francesco Carrieri, poi Oscar Mora che apre per Cardelli, schierato dopo molto tempo nello starting five questa sera. Tanto ancora Mora, percussione, gira dietro la porta, retropassaggio a dare respiro alla manovra per Marchetti, sta affilata la distanza allo scadere. Può ripartire dunque il Sarzana con Pistelli. Pistelli apre di sponda per Angeletti, che è anticipato, poi ancora con classe Marchetti si impossessa della pallina e va all'angolo, poi retropassaggio per Mora, raso terra a cercare la deviazione da parte di Mora per Marchetti, la pallina va alta, buona l'intuizione del cileno. Tanto Pistelli ancora di sponda per Ungari,
Ungari è pressato, alza la testa, apre per Perroni e c'è la violazione di antigioco dei 5 secondi, battuta rapidamente, sta affilata la terra di Marchetti, si oppone Perroni con la stecca. Ancora Carrieri, perde la pallina ma la recupera Cardelli, che poi la perde a sua volta a favore di Ungari. Apertura di Ungari nel retroporta per Perroni, poi Perroni di sponda per Angeletti all'angolo, la pallina ha colpito lo spigolo della tavola, per questa è stata deviata in una direzione inaspettata. Tanto Cardelli apre per Carrieri, Carrieri va a girare nel retroporta, fa inversione, anzi riserve Cardelli che ha il tiro, decide di ragionare a favore di Marchetti nella propria metà pista. Poi l'azione prosegue a sinistra con Mora, ancora a destra con Marchetti. Mora porta il blocco, poi prosegue e passa male la pallina Marchetti. Può ripartire il Sarzana dopo questa apertura su Ungari. Ancora Angeletti all'angolo, non riesce a far sua la pallina e può ripartire la Pumas con Cardelli. Cardelli apre malamente per Mora ma riesce a recuperare al limite il cileno, poi pressato ora da due avversari, esce vittorioso dall'ingaggio, appoggia Marchetti. Ancora Cardelli, fase di studio, solo un tiro nello specchio da parte della Pumas. Prosegue Cardelli, poi di sponda per Marchetti, Marchetti cambia tutto per Mora, sta affilata di Mora alla Carrieri. 9 secondi alla fine del possesso, ancora Carrieri cerca il tocco con il portiere intelligentemente per far ripartire il tempo. Ungari intanto sulla destra, poi Pistelli cicca il controllo e la pallina va al di sopra dell'1,50, inspiegabile. Forse c'è un ripensamento da parte dell'arbitro, giustamente. Quindi si riparte dal vertice basso dell'area di rigore per pallina alta. Carrieri manca l'aggancio ma poi recupera, serve ancora Mora in retroporta. Mora aspetta la discesa di un compagno, temporeggia, alza la testa, non ci sono soluzioni, trova poi Cardelli che decide di ragionare con un passaggio nella propria metà pista per Marchetti. Poi Mora sulla sinistra sfrutta il blocco, tiro, pallina deviata da Perroni, alza la testa Perroni e lancia in profondità Angeletti. Ora Angeletti apre per Ungari sulla destra, poi Perroni nella propria metà pista, accompagnato a cercare Angeletti che era in taglio davanti a Mechini, non aggancia Angeletti. Marchetti prosegue sulla destra, azione di disturbo di Angeletti, poi riesce a domare nuovamente la pallina, apre per Cardelli sulla sinistra, Cardelli si accentra, subisce la pressione avversaria, poi appoggia Mora, si manovra ancora a metà pista, sbaglia il retropassaggio Marchetti, si andrà in violazione dei 5 secondi. Ungari si accentra, poi appoggia per Pistelli, poi serve Angeletti che non aggancia, può ripartire Cardelli, sta affilata di Cardelli che impegna una non facile parata Perroni, ottimo il diagonale del Vareggino, tanto riparte Ungari in percussione, poi scivola, pallina recuperata da Cardelli, di sponda per Marchetti, poi ancora Cardelli, Mora sulla sinistra, alza la testa, poi decide di proseguire, perde la pallina, riparte Angeletti, alza e schiaccia da Angeletti e poi salvataggio di Marchetti sulla linea dopo la parata di Thomas Mechini, provvidenziale il salvataggio del Vareggino, dell'uomo di movimento. Marchetti in profondità per Cardelli,
Sarzana quindi commette il suo primo fallo a 19 minuti e 16 secondi dalla fine della prima metà. Ancora 0 falli la Pumas. Partita ancora in fase di studio. 2 tiri da parte della Pumas, 1 nello specchio da parte dei ragazzi di Vian. Sta filata deviata, intanto respinta da parte di Carrieri. Riparte Angeletti, poi perde la pallina a favore di Carrieri, di Marchetti. Riceve Carrieri, sfrutta il blocco, appoggia a Cardelli che tenta un tiro strusciato, ha ciccato la pallina Cardelli. Tanto Pistelli appoggia Perroni fa possesso e cerca in profondità un compagno, ma nessuno dei suoi si trova oltre la linea di rigore, dell'area di rigore. Ancora Marchetti per Cardelli, ancora Marchetti, apre per Carrieri sulla sinistra, si accentra Carrieri, appoggia a Cardelli in discesa, poi è chiuso da Pistelli che lancia Angeletti che ottimamente aggancia all'indietro, poi non riesce a concludere, va a girare la retroporta. Pistelli, raso terra ancora per Angeletti in profondità sulla destra, alza la testa Angeletti, subisce la pressione di Mora, poi di Marchetti, recupera la pallina intanto Cardelli che decide di ragionare, poi fa inversione, scivola ma recupera, poi Carrieri per Mora e c'è violazione di antigioco, 5 secondi. Chiede precisione dei passaggi Mirko Bertolucci. Ungari non aggancia, riparte Carrieri, appoggia Mora in percussione, serie di finte, poi cade, non c'è niente per l'arbitro Moretti, poi Cardelli appoggia Carrieri in discesa, Carrieri slibera un tiro invitante, Mora, perso troppo tempo il cileno, pallina respinta, poi riparte la Pumas con questo contropiede che vede la conclusione di Ungari, si oppone ottimamente Mechini. Prima occasione, anzi seconda occasione pericolosa dopo il salvataggio sulla linea per il Sarzana. Cardelli in percussione, si libera di diversi avversari, scarica a Francesco Carrieri che non aggancia. Cardelli per Carrieri, ora Cardelli si incrocia con Carrieri che ha portato il blocco, poi riparte Perroni, alza la testa, poi sponda per Ungari ottimamente, controlla il sarzanese, va all'angolo, poi subisce la pressione di Marchetti e commette gioco da terra. Mora intanto, Marchetti sbaglia tutto con questo diagonale che propizia il contropiede di Pistelli, scarica ad Ungari ha un tiro veramente invitante, per fortuna della Pumas non prende lo specchio, la pallina va 20 cm al lato, scarico per Marchetti, poi cerca di beffare il rasoterra Perroni. Mora, partita sostanzialmente equilibrata con buone occasioni da ambo le parti per ora. Non c'è una sostanziale supremazia di alcuna delle due squadre. Cardelli consegna la pallina a Marchetti, poi porta il blocco. Ungari si possessa la pallina, va tu per tu con Mechini che anticipa con grande scelta di tempo. Thomas Mechini, intervento provvidenziale a chiudere la conclusione dell'avversaria. Tanto c'è una new entry, entra Andreani con il numero 8, un giovanissimo, fra le file del Sarzana. Cardelli nel retroporta intanto, aspetta la discesa di un compagno, risale, appoggia Carrieri per Marchetti, porta il blocco Carrieri,
poi scarico su Cardelli che va all'angolo, sfrutta il blocco a sua volta, scarica Carrieri. Poche le conclusioni in questa fase, e invece c'è un servizio invitante da parte di Cardelli su Marchetti che non aggancia incomprensibilmente. Era veramente una grande occasione, poi spara alto Cardelli. Si è fatto sorprendere Marchetti, aveva tutta la porta davanti a sé, poteva controllare la pallina senza cercare la deviazione di prima intenzione, non si è reso conto della grande occasione. Tanto Andreani riceve in profondità, pressato da Carrieri, bravissimo con questo gancio e controgancio a smarcare Pistelli, che tira dalla distanza, la pallina va al lato. Riparte la Pumas con Marchetti, spazio per il tiro, nessuno davanti a sé e prende lo specchio della porta. Si è opposto Andreani con il guantone, partita parata agevole, ma tiro potentissimo comunque. Carrieri sfrutta il blocco al Pertugio e accompagna la pallina al lato, tiro debole. Tanto Perroni pressato, smarca in profondità ottimamente Angeletti, temporeggia Angeletti, cerca il forzi da retroporta, è pressato da Marchetti, poi retropassaggio per Perroni, cerca il filtrante Perroni a servire in taglio Angeletti, ma suggerimento tutto sommato velleitario. Riparte la Pumas con il nuovo entrato Pesavento, che poi Carrieri va a girare retroporta, retropassaggio a dare respiro alla manovra per Cardelli che scende in velocità, azione personale, si oppone con il petto al tiro Perroni, poi Pistelli in transizione e beffa probabilmente con un raso terra, se ho ben intuito, Thomas Mechini. La pallina sembra aver preso la stecca ed essersi impennata alle spalle di Mechini, ma è stato velocissimo, non garantisco che la dinamica sia quella, ma tant'è. Quindi 1-0 per gli ospiti a 12 minuti e 55 secondi alla fine del match, alla fine del primo partita. Pumas anche in questa giornata in svantaggio, partita in salita. Tanto cerca il passaggio sul secondo palo Oscar Mora, ma non riesce. Riparte Pistelli ancora in percussione, è granitico nel subire la pressione di Marchetti. Pesavento appoggia in profondità Carriere ancora per Pesavento nel retroporta, aspetta la discesa di un compagno, risale, appoggia Carrieri, finta di tiro di Carrieri, poi retropassaggio per Marchetti discende in velocità, diagonale, c'era Carrieri sul secondo palo, nulla di fatto, riparte Perroni, diagonale di Perroni, si oppone con il guantone ottimamente Mechini, riparte intanto Marchetti e raso terra di molto al lato di Marchetti. Tanto Pistelli porta la pallina per i suoi, scarica Angeletti tenta la penetrazione, poi non riesce a concludere. Tanto time out dalla panchina della Pumas. Pesavento, Mora ancora per Pesavento all'angolo, poi Carrieri nel retroporta, Marchetti sta affilata, respinge Perroni, poi Andreani appoggia Angeletti sulla sinistra, retropassaggio sbagliato di Angeletti e che propizia l'intervento di Carrieri che serve in discesa Pesavento. Azione sfumata dunque, Pesavento, Carrieri tenta il tiro in girata, ma Perroni fa buona guardia. Velleitario
questa conclusione, questa soluzione scelta da Carrieri. Angeletti si ferma, poi prosegue all'angolo, subisce la pressione di Pesavento, poi Perroni, sta affilata la distanza deviata. L'arbitro disporrà un ingaggio a 2 perché la pallina ha colto la rete. Dunque primo time out per la Pumas, in svantaggio, lo ricordiamo, dopo 13 minuti dall'inizio di gara per 1-0. Situazione falli abbastanza tranquilla per ambo le squadre, ad un fallo il Sarzana, 0 falli ancora la Pumas. Partita in salita, lo ripetiamo, anche questa sera. Ci sono state alcune occasioni, ma Pumas che non si è ancora dimostrata prolifica come in altri match sin qui disputati. Bisogna fare ben altro per battere Perroni. Si ripartirà con una rimessa a 2, un ingaggio a 2 per l'urto della pallina contro il soffitto. Tanto c'è un ingresso di un giovanissimo Benvenuti, se non erro un 14 anni, una grande soddisfazione per il giovane prospetto della Pumas. Ovviamente queste partite, che ormai da un punto di vista dei risultati non contano molto, sono utili per introdurre, per rodare gli schemi ed introdurre anche nuovi giocatori che possono rivelarsi utili nel corso della stagione. Tanto Perroni va a recuperare la pallina all'angolo, diagonale a tagliare la pista a favore di Pistelli, poi filtrante ancora di Pistelli, capisce tutto Mora, 3 contro 2, scarica Mora per Marchetti che non aggancia, e bisogna essere più precisi, avere il tempo del passaggio sul contropiede, altrimenti si sprecano occasioni grandissime. Sia chi passa che chi accompagna l'azione deve farsi trovare in tempo sulla pallina. Pesavento intanto per Marchetti sta affilata la distanza, c'è una deviazione e di prima intenzione cerca di ribattere in porta Pesavento, para Perroni. Marchetti sfrutta il blocco, va in percussione sulla destra, accompagnato, diagonale accompagnato, non c'era nessuno sul secondo palo. Tanto Pistelli fa tanto possesso e poi impegnano, non fa parata Mechini. Poi Benvenuti si ferma, ragiona a favore di Pesavento, che scambia ancora con Benvenuti, in dai e vai, poi va a girare nel retroporta. Lucido il giovanissimo Vereggino nel gestire la pallina. Marchetti, sta affilata, parata facile di Perroni, poi suggerimento deviato di Pistelli, che serve Marchetti. Marchetti per Pesavento, aspetta la discesa di un compagno Pesavento. Cardelli appoggia Marchetti, poi Pesavento ancora, tanto scivola Marchetti. Cardelli
Cardelli prosegue sulla sinistra, cerca un filtrante dove nessuno dei suoi si fa trovare, recupera con caparbietà Benvenuti, poi va al tiro sul primo palo, respinge Perroni. Angeletti intanto in contropiede, grande parata ancora di Mechini. È ficcante la ripartenza anche questa volta del Sarzana, che si è fatto trovare pericolosissimo in diversi contropiedi negli ultimi minuti. Thomas Mechini ci ha messo una pezza in più occasioni, più incisiva nelle conclusioni il Sarzana, anche al netto di un minor possesso palla. Poi c'è questa deviazione di Benvenuti sul tiro dalla distanza. Ungari intanto sulla sinistra va in forcing, subisce la pressione di Pesavento, poi raddoppia Marchetti, si lamenta Ungari per un fallo, apertura su Cardelli che non aggancia. Poi c'è questo palo esterno, si lamenta Mirko per questi passaggi imprecisi che continuano a far sfumare che hanno continuato a far sfumare occasioni su occasioni da gol. Si sbaglia sempre l'ultimo passaggio o per imprecisione o perché si sbaglia il tempo. Poi ora c'è questo forcing, tiro in diagonale di Marchetti che finalmente ristabilisce l'1-1 per la Pumas a 6 minuti e 39 secondi dalla fine della prima metà. Angeletti di sponda per Perroni che risale, poi rimpallo che favorisce Angeletti che fa un lob bellissimo sul primo palo. Ottima l'intuizione di Angeletti, morbido il tocco ma non è bastato per bucare dalla parte della stecca Mechini. Benvenuti, appoggia Marchetti va in forcing, dialoga con la balaustra e poi chiuso all'angolo da 2 si libera e va dal lato opposto. Pesavento ribalta l'azione per Marchetti, poi per Cardelli, poi ancora Pesavento all'angolo, apre per Marchetti ancora, Pesavento, Benvenuti nel retroporta, aspetta la discesa di un compagno, mancano 3 secondi, poi di sponda per Marchetti che tira allo scadere dell'antigioco. Ci sarà un ingaggio a 2 per trattenuta del portiere, per trattenuta involontaria. Ungari e Benvenuti sull'ingaggio. Esce vittorioso dall'ingaggio Ungari, gestisce la pallina per i suoi, alza la testa, appoggia di sponda in modo errato per Angeletti, anticipa Cardelli, poi ha il tiro, rasoterra insidioso sulla ribattuta Benvenuti che non riesce a trovare lo specchio, poi un filtrante di Cardelli che propizia il contropiede di Ungari, a sua volta bloccato con grande scelta di tempo da Pesavento che riceve la partura di di Domenico Cupido, altro giovanissimo schierato dalla Pumas. Tanto ancora un time out chiesto questa volta dal Sarzana. Ci sono praticamente attualmente 2 quattordicenni in contemporanea in pista, Cupido e Benvenuti. Grande soddisfazione sia per loro che per la società. Quattro minuti e 55 secondi alla fine della prima metà, risultato di 1-1
a 2 falli i sarzanesi, ancora a 0 il gruppo di Mirko Bertolucci. Pumas tutto sommato ancora un po' sterile davanti alla porta, tanti gli spazi creati ma poche le conclusioni, molti passaggi imprecisi in questo match. Perroni ed Ungari sulla battuta. Anticipa intanto Mora sulla destra, si invola, va a girare retroporta. Retropassaggio a dare respiro alla manovra per Cardelli. Fa inversione Cardelli e cambia tutto per Cupido. Cupido scambia con Mora. Poi ancora Mora, fa possesso, decide di ragionare. Filtrante per Cupido, che cerca a sua volta un passaggio in profondità per Benvenuti. Tanto Pistelli, tiro insidioso respinto da Mechini. Poi ancora di prima intenzione Perroni, poi ancora Ungari che in seconda istanza si ripete con un alza e schiaccia. Ottima sin qua, c'è da dire, la gara di Mechini, che ha salvato Baracca e Burattini in diverse occasioni. Le conclusioni in special modo di Perroni e Pistelli, i più esperti giocatori sarzanesi, lo hanno veramente impegnato sia in contropiede che con tiri della distanza. Tanto Cardelli sulla sinistra, appoggia Cupido, anzi a Cupido. Poi Benvenuti allo spazio per il tiro ribattuto da Pistelli, che si impossessa della pallina. Poi forza di Pistelli che subisce fallo a 3 minuti e 45 secondi della fine del primo tempo. Ancora Perroni e Pistelli sulla battuta. Pallina ribattuta. Ungari sulla destra, sfrutta il blocco, appoggia poi a Perroni nella propria metà pista. Staffilata di Perroni, alta, rispinta da Mechini. Contropiede 2 contro 1. Cardelli cerca di beffare con una pallina alta Perroni, che fa buona guardia, occasionissima per la Pumas. Tanto Perroni pressato caparbiamente da Cupido, poi ancora Cupido in scivolata interviene sulla pallina, quantomeno per essere un gioco a terra, lascia correre l'arbitro. Comunque provvidenziale il suo intervento. Cardelli per Benvenuti che non aggancia, poi recupera la pallina sulla sponda, fa inversione, appoggia Cardelli per Mora, poi Cardelli gioca la pallina sulla sinistra, tanto c'è un cambio, entra un altro giovanissimo fra le file della Pumas, e Medi, che fa subito un accompagnato che impegna a una respinta non facile Perroni. Tanto Ungari va a scivolare all'angolo e commette infrazione del gioco da terra. Cardelli all'angolo, ancora Mora in percussione, va a girare nel retroporta, apre nella propria metà pista per Cardelli, serie di finte,
lob a cercare la deviazione di Remedi. Angeletti riparte sulla sinistra, poi si possessa della pallina Cupido, scarica a Remedi, poi Pistelli, Perroni cerca il filtrante, capisce tutto Cupido, riparte Cardelli, poi ancora Perroni in forcing, serve Angeletti che non riesce a trovare il compagno Ungari per la interposizione provvidenziale di Mechini con la stecca. C'è un time out intanto chiesto dalla Pumas, ancora Mechini ci mette lo zampino per interdire questo passaggio che poteva costare un gol a poco battuto. Molte le occasioni in contropiede da parte del Sarzana, su cui Mechini ha fatto veramente gli straordinari questa sera. Sirena dice che si può ripartire. Si riparte con una rimessa di seconda dal vertice basso dell'area di rigore. Andreani sulla battuta. Lì vicino Angeletti, pronto a ricevere, così è, di sponda per Pistelli. Pistelli sfrutta il blocco, lob a cercare un compagno in deviazione volante, ma non c'è nessuno, recupera la pallina Angeletti. Sta filata ancora di Pistelli, deviata. Mora, imposta per i suoi, scarica Cupido che aggancia con difficoltà, può ripartire per il Sarzana Pistelli. Perroni. Sta affilata di Pistelli, deviata da Mora che poi imposta per i suoi. Cardelli sulla destra, serve al centro Cupido che scambia a sua volta con Cardelli, poi Remedi subisce la pressione di Angeletti che va in 2 contro 1, serve Andreani, pallina deviata con grande scelta di tempo ancora una volta da Mechini. Poi alza e schiaccia di Andreani con molto estro, cerca una difficile conclusione, ci è mancato poco che non riuscisse a chiuderlo questo alza e schiaccia, e la Sirena dice che finisce qua questo primo tempo Pumas Sarzana, che si chiude sul risultato di 1-1. Noi ci risentiamo fra 10 minuti.
Tutto pronto per questo secondo tempo Pumas Sarzana. Carrieri sulla battuta. Vedremo se ci sarà un cambio di passo. Ai punti si può dire che il Sarzana è stato decisamente più propositivo davanti, con diversi tiri nello specchio e contropiedi pericolosi, svantato da un Mechini decisamente in vena questa sera. Qualche occasione anche per la Pumas, ma non come il suo solito. Tanto spara via la pallina Perroni, rimessa di seconda battuta da Marchetti per Mora, di sponda per Carrieri in profondità, poi scambia con Cardelli. Carrieri nel retroporta, Cardelli esce, poi perde malamente la pallina a favore di Perroni. Angeletti cerca di scavalcare con una Veronica Mora, finta di tiro di Mora, poi pallina ribattuta da Pistelli, 3 contro 2. Angeletti a rimorchio, serve Ungari, cecca la pallina. Non ho ben capito se ha sbagliato il tiro completamente o se ci ha messo lo zampino anche Thomas Mechini. Non ha impattato comunque come si deve la pallina Ungari, per la fortuna della Pumas. Marchetti va a girare retroporta, esce pressato da Pistelli, poi all'angolo risale, cerca un filtrante per servire qualcuno a centro area, trova Mora che poi è chiuso all'angolo a 2 sarzanesi. Chiedeva un fallo Pistelli. Carrieri e Pistelli sull'ingaggio. Mora ancora combatte all'angolo, poi risale, scambia con un low look con Carrieri, poi ancora Carrieri, serie di finte, va a girare in retroporta, retropassaggio a dare respiro alla manovra per Marchetti. Marchetti serve in profondità Cardelli, poi Mora nel retroporta, serie di finte, ancora Cardelli ancora per Mora. Mora cerca un filtrante, poi percussione, dice di no sul primo palo Perroni. Non è impensierito più di tanto dalla penetrazione di Mora, l'estremo difensore sarzanese. Marchetti, anzi Cardelli per Mora, poi sbaglia l'appoggio per un tutto solo Carrieri, troppi passaggi sbagliati, poi ancora Mora, tiro, e in seconda istanza dopo la ribattuta di Perroni prende la traversa, un po' sfortunato Mora in questa occasione. Carrieri si ferma in retroporta, alza e schiaccia e non riesce a impattare a dovere la pallina per a chiuderlo bene. Mora, Marchetti sulla sinistra, prende in controtempo Carrieri in questo passaggio Marchetti, riparte Angeletti, forcing di Angeletti, poi decide di ragionare, appoggia Pistelli. Pistelli filtrante, ottimo per Angeletti che tira subito di seconda dopo il controllo, e ancora Mechini è reattivo anche questa volta sulla conclusione di Angeletti. Partita di grande attenzione, sempre ben posizionato, sempre molto fuori dalla porta, anche a anticipare i passaggi sul secondo palo, molte volte lo ha fatto. Veramente ottima la prova dimostrata da Mechini in questa partita. Grande reattività e grande scelta di tempo in tutte le occasioni. Mora subisce la pressione di Angeletti, poi cade, non c'è aggancio a detta dell'arbitro Moretti, e certamente in quell'occasione sembrava che avesse toccato il pattino, ma tant'è. In uscita della porta intanto di prima intenzione conclude Carrieri, fa buona guardia Perroni, poi Pistelli porta la pallina a favore dello Carrieri, 2 contro 1, e serve Mora che
conclude, ma grande la parata di Perroni, poi a sua volta il suo omonimo conclude a tu per tu con Mechini. Partita pesante, ribaltamenti di campo velocissimi in queste fasi iniziali. Marchetti per Carrieri, poi Carrieri per Cardelli, retropassaggio di Cardelli per Marchetti che lancia Mora sulla sponda destra, troppo forte in passaggio, poi recupera la pallina Carrieri, serve Cardelli che scaglia un accompagnato insidioso a 20 cm d'altezza, risponde con il guantone alla parte della stecca Perroni, occasionissima per la Pumas. Mora sulla destra, Carrieri, filtrante di Carrieri per cercare sul secondo palo un Cardelli che è arrivato in ritardo, poi percussione di Pistelli, braccato all'angolo da Carrieri. Pistelli ci mette il fisico e serve Ungari nella prova metappista, poi Perroni, poi pallina deviata sul passaggio di Ungari, rimessa di seconda per la Sarzana, pallina battuta in modo irregolare da Pistelli. Ungari cerca un lancio in profondità che è deviato, poi il suggerimento di Angeletti per Ungari in taglio, non aggancia bene il sarzanese. Riparte Marchetti, va a girare nel retroporta e subisce la pressione fallosa di Pistelli. Ha 4 falli il Sarzana, ancora un fallo la formazione della Pumas. Partita sicuramente molto corretta sin qua. Si è giocato con pochissime interruzioni. Ecco in discesa Cardelli, poi raso terra, a gioco facile Perroni, poi ancora Carrieri che scivola. Marchetti risponde ottimamente a questa non facile conclusione Perroni con il guantone, quasi preso in controtempo, parata di tutto. Filtrante intanto di Pistelli per Angeletti all'angolo, braccato da Marchetti che riparte sulla sinistra, appoggia a Cardelli. Cardelli serve poi dalla parte opposta nel fondo pista Mora, poi Marchetti. Mora a centropista in questa fase non trova soluzioni utili per andare in porta, appoggia a Marchetti. Marchetti in profondità per Carrieri, serie di fini di Carrieri, percussione di Carrieri e bellissimo accompagnato dalla parte opposta, va ad incrociare. Bellissima questa conclusione di Carrieri, dribbling ubriacante e poi conclusione sul palo opposto. Grande tecnica, grande padronanza della pallina da parte di Carrieri. Tanto Pistelli subito a tu per tu con Mechini, il numero 9 Farina. Anzi si tratta di Vannello. Vanello, sì, scusate, Vanello. Tanto Carrieri recupera Ungari, 3 contro 2, Ungari diagonale deviato, poi scivola all'angolo, commette infrazione di gioco da terra, riparte Mora, 2 contro 2, percussione di Mora, non ci sono soluzioni, va a girare nel retroporta, appoggia Cardelli per Carrieri che si gira, copre la pallina e insacca imparabilmente per il 3-1. Allunga le distanze la Pumas che si è fatta più viva la corte di Perroni in questi ultimi minuti.
grazie a due giocate illuminanti di Carrieri. Ha trattenuto in questa occasione la pallina fino in fondo, proteggendola e coprendola per poi portarsi a spasso la difesa e scagliare in porta. Mora, Marchetti dalla parte opposta di sponda poi per Pardelli, poi Carrieri dialoga con Cardelli e poi sbaglia l'appoggio. Carrieri, riparte Vianello in profondità per Pistelli, fa possesso Pistelli, gioca una mano, poi Andriani, Vianello, ancora Vianello, lotta con Marchetti che commette fallo sul giovanissimo Sarzanese. Marchetti sbaglia l'apertura per Cardelli, riparte Perroni, anzi Pistelli, scusate, gioca di sponda per Perroni, cambia tutto per Vianello, Perroni, poi ora Pistelli, c'è infrazione di 5 secondi, 16 minuti e 40 secondi alla fine del match. Risultato di 3-1, allungato le distanze dopo una partita non facile la Pumas in questi ultimi minuti, grazie a due giocate illuminanti di Carrieri. Marchetti per Carrieri, Mora scambia con neoentrato Pesavento, poi Marchetti in forcing e tiro, sbaglia tutto sulla conclusione, recupera Perroni, pressato all'angolo Perroni, lotta con Marchetti, Mora per Carrieri, Carrieri in percussione, va a girare nel retroporta, scambia con Pesavento, Pesavento scambia a sua volta in dai e segui con Mora, poi Carrieri, 8 secondi alla fine del possesso, deciderà di tenerla fino in fondo senza rischiare molto. Poi c'è l'inflazione di 5 secondi, riparte il Sarzana, Pistelli gioca come suo solito a una mano e protegge la pallina, fa molto possesso, prestato da Pesavento, apre per Vianello, Vianello a sua volta in profondità per Pistelli che smarca a un tiro invitantissimo Perroni, ancora una volta si oppone sdraiandosi Mechini, bello il passaggio di Pistelli a liberare Perroni, Marchetti per Mora, Mora cerca, ha rischiato moltissimo su questo dribbling, Marchetti appoggia a Pesavento, poi Carrieri nel retroporta, 10 secondi alla fine del possesso, tiro in girata di Marchetti, c'era anche sulla traiettoria Carrieri che non ha agganciato, tanto Vianello si ferma, appoggia Pistelli che ora va nella propria metà pista, poi Perroni si manovra a centro pista, è alto il pressing dei ragazzi di Mirko Bertolucci, recupera la pallina Carrieri, Carrieri per Marchetti, poi Pesavento in profondità, ancora Marchetti, apre sulla sinistra per Mora, poi Carrieri,
appoggia Marchetti nella propria metà pista, va in forza Marchetti, sta affilata, grandissima parata, poi in seconda istanza non riesce a battere a rete Carrieri, gran botta di Marchetti, poi a sua volta ancora sta affilata di molto lato di Perroni, imposta Marchetti, entra intanto Benvenuti, porta il blocco, avanza Marchetti sulla destra, poi forse complice un po' di stanchezza, perde malamente la pallina a favore degli avversari. Gianello scambia con Perroni, ora Perroni appoggia Andreani, poi Pistelli dalla distanza, nulla di fatto, riparte Perroni, retropassaggio ancora per Pistelli che va in forcing sulla sinistra, poi cerca di servire con un filtrante Andreani e ci riesce, perde l'attimo per il tiro Andreani, poi questa apertura per Mora da parte di Pesavento. Decide ora di mettere ordine dunque Marchetti, Benvenuti in profondità, appoggia Pesavento, aspetta la discesa di un compagno Pesavento, poi appoggia in discesa per Mora che chiude a una mano, bellissimo la percussione di Mora, ottimamente servito da Pesavento che taglia tutta l'area di rigore e batte dalla parte opposta Perroni a una sola mano. Grande intesa fra i due. Dunque 4-1, Pumas che allunga le distanze, forte anche del risultato acquisito, ha, diciamo così, ottenuto un po' più di tranquillità e giocato con più raziocinio in questi ultimi minuti. Intanto Pistelli subisce la pressione di Marchetti, scarica a Ungari, pallina alta di Ungari. Sì, il vantaggio ha decisamente portato più ordine e tranquillità. La Pumas è arrivata con facilità, con maggior facilità alle conclusioni, com'è suo solito. Ci è voluto praticamente una buona 35 di minuti per arrivare ad un gioco più ordinato e più efficace ai ragazzi di Mirko Bertolucci. Marchetti apre per Pesavento che è incerto nel controllo e piglia in faccia la pallina. Angeletti intanto sulla sinistra in forcing, tiro in diagonale, risponde con grande prontezza Mechini, poi Cupido per Benvenuti che temporeggia e serve ottimamente Marchetti, ancora Marchetti discende, chiude gli spazi Perroni, poi Pistelli apre per Perroni Andrea, poi Ungari in girata, tiro deviato da parte di Cupido, ancora in marcatura su Ungari, poi va a girare retroporta e allunga la stecca Mechini e sfrutta intelligentemente questo allungamento di stecca da parte di Mechini a Ungari, si lascia cadere giustamente l'arbitro dei Catai Blu, tant'è. Si lamenta Mechini, ma tutto sommato decisione che ci sta da parte dell'arbitro Moretti. Quindi entrerà il secondo portiere d'avanzo. Quindi d'avanzo subirà subito un tiro a freddo. Non sono facili queste situazioni in cui bisogna entrare e parare subito una diretta. Ungari sulla battuta, si streccia intanto d'avanzo prendendo tempo. Tiro di prima intenzione, respinge d'avanzo, poi alza e schiaccia, para alla terza ribattuta
Ungari insacca per il 4-2. Si era comportato egregiamente su ambedue le conclusioni, ma poi non ha potuto nulla giustamente sulla terza conclusione di Ungari. Cupido intanto sulla battuta per Marchetti, che poi spara via la pallina dove non può arrivare Pesavento. Recupera la pallina Pesavento, alza la testa, no look per Cupido nella propria metà pista. Poi Cupido si fa intercettare questa pallina da Angeletti, pericolosa diagonale. Poi Pesavento, serie di dribbling, apre per Cupido, ancora ottimamente Cupido per Pesavento. Poi cerca di concludere Cupido, riparte Pistelli, sta affilata di molto al lato. Angeletti, lob di Perroni, respinge agevolmente d'avanzo. Intanto c'è una pausa un po' galeotta di cui approfitta Mirko Bertolucci, l'arbitro richiama i giocatori in pista. Sì, scusa. Pistelli sulla battuta con Perroni. Ora Pistelli, retropassaggio per Angeletti, porta il blocco Pistelli, lo sfrutta Angeletti, pressato da Pesavento. Poi sbaglia l'appoggio, parte Marchetti che subisce fallo. Ora Marchetti, c'è Carrieri tutto solo, perde il tempo del passaggio Marchetti. Poi Cupido per Carrieri, ora Carrieri pressato da Perroni. Marchetti nella propria metà pista scambia con Cupido sulla destra. Ancora Carrieri si accentra, va in forcing, scivola, non c'è niente per l'arbitro. Tiro alla distanza, raso terra di Perroni, sarà rimessa a 2 per la trattenuta d'avanzo. Si lamenta Mirko Bertolucci per la punizione non concessa. Tanto ingaggia 2 Perroni cerca un low look per Pistelli che si accentra, poi serve tutto solo Angeletti che ha un'ottima scelta di tempo nella ricezione e beffa d'avanzo con un gancio in sacca. Ottimo fraseggio da parte di Sarzanesi a 9 minuti e 38 secondi dalla fine del match. Risultato di 4-3. Situazione falli, vede a 2 falli la Pumas, a 6 gli ospiti del Sarzana. Questa sera Mirko Bertolucci, nonostante il risultato più volte in bilico, ha deciso di dare spazio ai giovanissimi. Del resto è una partita, è una competizione questa che non ha più nulla da dire per la Coppa Italia ed è giusto sperimentare il più possibile. Marchetti, pallina accarezzata e poi è chiuso da Angeletti. Carrieri, Pesavento, scambia con Cupido, ancora Pesavento, 5 secondi alla fine del possesso, tiro in girata, rasoterra è debole, risponde ottimamente Perroni. Poi Pistelli, serve il numero 13 Ungari che spara alto, ghiotta occasione mancata da Ungari. Marchetti, Pesavento, fa possesso, scarica Marchetti, è 3 contro 2 potenziale e decide per il tiro Marchetti, la pallina va alta.
Poi Angeletti serve a Perroni che scarica per Pistelli, potentissimo il suo tiro, deviato da Mechini, da distanza ravvicinata. Pesavento ancora, imposta per i suoi, appoggia a Carrieri. Carrieri va in profondità, va a girare nel retroporta. Tanto entra l'altro giovanissimo Remedi, attaccante. Carrieri, Marchetti, finta di tiro, 5 secondi alla fine del possesso e Ungari si impadronisce della pallina all'angolo. Poi c'è la pressione di Carrieri che va a deviare la pallina sul volto di Perroni. Dolorante al volto Perroni. Sì. Per questa carambola sfortunata. Pistelli, serie di finte, poi filtrante, bellissimo per Perroni che ha un difficile controllo da eseguire, non ci riesce. Angeletti per Perroni, Perroni cerca di beffare Carrieri, poi riparte Pesavento. Remedi nella propria metà pista, appoggia a Pesavento. Blocco che è sfruttato da Pesavento, poi si allunga la pallina colpevolmente. Carrieri all'angolo, serie di finte, poi tiro accompagnato, respinge questo tiro insidioso Perroni con il guantone dalla parte della stecca. Mora dialoga con Carrieri. Poi Pesavento all'angolo, ancora per Carrieri nel retroporta. Risale Carrieri, non ci sono soluzioni utili. Scambia con Pesavento. Staffilata di Pesavento che impegna Perroni. Tiro potente. Ma è sicuro l'estremo difensore sarzanese su questa respinta. Angeletti va in forcing sulla sinistra. Non riesce a concludere, gira nel retroporta ma conclude in uscita sul primo palo. C'è D'Avanzo che non ha problemi nel respingere, poi ancora alza e schiaccia di Angeletti deviato. Mora serie di finte, poi va a perdere la pallina a favore di Pistelli. Pistelli una mano per Angeletti che conclude al lato debolmente per la fortuna della Pumas. Poi c'è questo fallo decretato a favore del Sarzana, un po' ribaltato, sembrava aver subito fallo il giocatore della Pumas. Decisione quanto mai ambigua dell'arbitro Moretti. Andreani all'angolo, ne è entrato per Ungari in discesa, poi fa inversione, risale con un retropassaggio a dare respiro alla manovra per Pistelli che sbaglia il suggerimento in profondità ma recupera Ungari. C'è l'infrazione di 5 secondi, 2 contro 2. Remedi temporeggia, poi appoggia la pallina a Carrieri per Mora, staffilata di Mora che impatta la stecca di Carrieri. Angeletti, tanto è entrato Cardelli anche. Il suo intervento è giudicato falloso. Situazione falli che sta prendendo una piega decisamente sbilanciata a favore del Sarzana. Suoi interventi che sembrano di normale amministrazione, ma a 4 falli
il Sarzana, anzi a 4 falli la Pumas, a 6 il Sarzana. Poi c'è Andreani per Ungari, Pistelli che è incerto il controllo, testa a testa Carrieri, Mora in discesa, tiro centrale di Mora, para Perroni, poi c'è questo contropiede mal sfruttato dal Sarzana, pallina è andata alta. Poteva forse cercare di temporeggiare un attimino in più e piazzare la pallina Mora. Carrieri, poi Angeletti ruba la pallina a Carrieri, si invola sulla sinistra, interdetto da Cardelli che serve a centro area, Remedi che si è trovato la pallina troppo arretrata fra le gambe, non riuscita a concludere. Pistelli, 3 minuti e 46 secondi alla fine del match. Poi Andreani fra due Viareggini se ne libera, scarica Pistelli in forcing sulla sinistra, tiro accompagnato debole ma preciso che beffa Mechini messa d'avanzo sul secondo palo, forse un d'avanzo troppo prematuramente seduto, si è fatto trovare impreparato e non è riuscito a allungare il pattino per chiudere questo diagonale sul secondo palo. Si è seduto troppo presto d'avanzo, mal posizionato forse, ma precisissima la conclusione di Pistelli che ristabilisce la parità. 3 minuti e 20 secondi ancora per cercare di vincere questa gara casalinga. Poi c'è questo fallo di Pistelli, è il settimo. Sembrava all'interno dell'area di rigore, ma probabilmente l'arbitro giudica che è iniziato prima. Remedi sulla battuta. Mora di sponda nella prova metà pista per Cardelli. Cardelli parte in velocità sulla sinistra, va in forcing, si accentra, percussione, penetrazione di Pistelli. Cardelli è riuscito a un tiro debole ma che comunque poteva impensierire Perroni. Poi sbaglia l'appoggio Carrieri. Pistelli gli ruba la pallina a Mora, riparte Mora sulla sinistra. Carrieri alza e schiaccia, poi in girata, in tuffo Remedi, bellissima conclusione di Remedi dopo la percussione di Carrieri. Bravissimo Matteo Remedi, grande personalità in tuffo. Cardelli per Remedi che trova l'intervento difensivo di Perroni. Peccato, aveva occasionissima per concludere la rete anche stavolta. Quindi decide per i giovanissimi Mirko Bertolucci in questo time out. Sta inserendo praticamente tutta la 17, formata in questo caso da 14enni e 15enni, se non erro. Si tratta di Pesavento, Benvenuti, Cupido e Remedi. Under 17 dunque in pista per questi ultimi 2 minuti e 16 secondi, risultato di 4-4. Vedremo come gestiranno questa parità i giovanissimi ragazzi di Mirko Bertolucci. Tanta esperienza già per Giovanni Pesavento, nessuna esperienza in A2
per gli altri tre compagni di squadra, Remedi, Benvenuti e Cupido. Ragazzini in pista contro i più esperti ungari, Perroni e Pistelli. Ingaggio 2 intanto. Sì. Cupido per Pesavento, poi Remedi nella prima metà pista, appoggia, scambia con Cupido anzi, scusate, poi sbaglia l'appoggio a Cupido, riparte in 3 contro 2 il Sarzana con Pistelli, ma dice no a questa ripartenza Pesavento, serve intanto Benvenuti che tira debolmente, poi riparte male l'azione del Sarzana. Ad 8 falli il Sarzana, dunque è l'8º fallo. Pesavento, Benvenuti appoggia a Pesavento, staffilata di Pesavento deviata, spara via la pallina Perroni, poi Pistelli, serie di finte di Pistelli, apertura per Angeletti che è incerto nell'aggancio, va all'angolo, subisce la pressione di Pesavento, poi retropassaggio per Pistelli, forcing di Pistelli che si accentra ma è chiuso ottimamente da Benvenuti e Pesavento, gestisce la pallina Benvenuti, serie di finte, appoggio a Remedi, poi Remedi sbaglia questo retropassaggio e sbaglia fortunatamente per la Pumas questo contropiede anche il Sarzana. Pesavento per Remedi, tiro debole di Remedi, ci deve mettere un po' più di forza. Ungari intanto dopo la respinta di Mechini, 30 secondi d'avanzo, scusate, 30 secondi alla fine del match. Perroni scambia con Angeletti, Pistelli si prepara al tiro e lo esegue di molto a lato, poi Perroni ancora si libera di 2 avversari, serie di finte, palo e poi pallina che va fortunatamente per la Pumas ad incastrarsi dietro la schiena di D'Avanzo dopo il palo interno. 9 secondi, infrazione di gioco da terra da parte di Angeletti, poi 5 secondi, risponda Pesavento per Benvenuti che non aggancia e la parabola di giovanissimi Viareggini finisce qua, concludendosi con un 4-4 tra le mura domestiche per la Pumas. Partita un po' sterile nel primo tempo, ma poi partita comunque più viva nel secondo. La Pumas è andata in vantaggio di 3, è andata in vantaggio di 3 lunghezze, poi dopo Mirko Bertolucci ha preferito far giocare anche i ragazzi, magari qualche ingenuità è stata commessa e il Sarzana ha recuperato, ma ci sono buoni segnali di ripresa in questo secondo tempo, un po' per tutti gli effettivi di Mirko Bertolucci. E buone notizie per il futuro della Pumas con questi 3 prospetti, anzi 4 nell'ultima fase in pista. Ci includiamo anche Pesavento, anche se ormai lo conosciamo già da una stagione. E saluti di rito fra gli avversari. E dunque può chiudersi qua questa ultima giornata di Coppa Italia, in cui la Pumas si conferma seconda nel girone, anche se inutilmente. Questo girone è stato ormai vinto, lo sappiamo, dalla Rotellistica Camaiore.
un pareggio che comunque ci sta tutto, visti gli occhi espressi da ambo le squadre in questa 10ª giornata. Ci risentiremo per la prima giornata di campionato la prossima settimana. Io sono Paolo Lazzarini, alla regia Luis Carrieri. Buon occhio a tutti e buon proseguimento di serata.